Mio padre ha una storia comune, condivisa dalla sua generazione. La mascella al cortile parlava, troppi morti lo hanno smentito, tutta gente che aveva capito. E il bambino nel cortile sta giocando, tira sassi nel cielo e nel mare. Ogni volta che colpisce una stella, chiude gli occhi e comincia a sognare. Chiude gli occhi e comincia a volare. E i cavalli a Salò sono morti di noia, a giocare col nero per di sempre. Mussolini ha scritto anche poesie, i poeti che brutte creature, ogni volta che parlano è una truffa. Ma mio padre è un ragazzo tranquillo, la mattina legge molti giornali, E' convinto di avere delle idee, e suo figlio è una nave pirata. E anche adesso è rimasta una scritta nera, sopra il muro davanti a casa mia. Dice che il movimento vincerà, i nuovi capi hanno facce serene, le cravate intonate alla camicia. Ma il bambino nel cortile si è fermato, si è stancato di seguire Aquiloni, si è seduto tra i ricordi vicini e i rumori lontani. Guarda il muro e si guarda le mani, guarda il muro e si guarda le mani.